That's life is a window to my soul Come and get it Ah si pistola Vabbè questa Tanto non ho molti soldi Verranno tutti rubati Non ho più soldi E comunque Infatti stay tuned Perché il prossimo episodio Sarà con la webcam E inoltre Abbiamo intenzione con mio amico Di fare un progetto abbastanza bello Per Minecraft Visto che lui Sta a 900 Sta a quasi 1000 E io Quasi 900 Quindi Restate connessi Perché è un bel progetto Quindi aspettiamo da 19 secondi E Questa non so Non l'ho mai fatta Sopravvivenza Questa modalità in GTA V E Penso che bisogna sopravvivere Ovviamente sopravvivenza Ehm Sì Bisogna sopravvivere come Come abbandonato S'è lost Ah ecco Quindi sono io lost Perché sono stato il primo Ok quindi Conferma impostazioni Dai Partiamo Gioca Sì No come da solo No Da solo Mannaggia Da solo Vabbè Proviamo a fare questa Sopravvivenza da solo Dai Ci proviamo Tanto Non ho Abbastanza Munizioni Cioè Armi decenti Per continuare Caricamount Sopravvivenza Allo scalo Non durerò molto Ve lo assicuro Ve lo assicuro Non durerò molto Ok ok Prendo L'MP7 Il giubbotto Antiproiettile L'MP7 Ah Posso anche andarmene Io pensavo Non ci si poteva andare Via Oddio c'ho paura Oddio c'ho paura Quanti Oddio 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 Finiremo domani mattina Ma neanche Non so chi è che mi sta attaccando Forse sono Ciambele rosse Ok il kit Il kit Il kit medico Ok Siamo sulla buona strada Sulla strada giusta Beh minga tanto Dai Un colpo solo Pure questo In testa Ha vinto Sì Ho andato a uno Dai Ok Ondata 2 Almeno all'ondata 3 Dobbiamo farcela Almeno all'ondata 3 Oddio No La K47 Ok La di nuovo Dovevo riprendere di nuovo La K47 Via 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 Il giubbotto Antiproiettile Dov'è? Via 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 Prendi l'altra Prendila Usiamo questa Per il momento Via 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 Dove sono? Dove sono? Venite fuori Che vita La sportellata addosso La mia maglietta è proprio bellissima La mia maglietta è proprio bellissima Quel pen testa Surprise Bitches Surprise Maddafacca Surprise Maddafacca Ma perché io può E quindi Vi distruggerò tutti così Io può Oddio ma quanti sono? Di sopra Domina No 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 Massacrato Che Non dovevo Una sola ondata Una sola ondata Fratelli Una sola ondata Ma che schifo E perché questi stanno così? Cioè non ho capito Aspettavano a me che Mi stavi dicendo questo Ma che è sta cosa? Cioè non Non la capisco Grazie alla macchina Cambia radio amico Questa è la Meglio radio rock Cioè è il prossimo Dai Non avevo visto il camion Ragazzi Cioè eccolo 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 La nostra prossima preda Andiamo Let's go Oddio Via Si è fermato Si è fermato Il tizio si è fermato E quando i tizi si fermano Muoiono Addio Grazie della macchina fratello Pure con l'allettone Abbastanza bello Fotto rima Dov'è? Hai altri soldi amico? Ah si grazie Grazie dei soldi fratello Ah adesso è diventato Si è tolto Delle fk Insomma eh Eh però Con questa macchina Così scassata Non vado Da nessuna parte Oh cacchio Si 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 Non c'è Aspetta che arrivo Aspetta che Ma non muore Neanche con un tir Ah ah E dai Muori Neanche con un tir Cioè non c'è più religione Veramente Oh e porca miseria Eh veramente Neanche con un tir Non c'è più religione Ma non lo so io Ragazzi è lui che ha voluto la guerra eh Ha usato uccidere Mr. Black Cioè Non Non Potete capire la gravità Della situazione Ed è la quarta volta Fratello E quello ci passa pure sopra Oddio Eh non vorrei che stavolta Poi mi Mi sorprendesse Ecco così Col Cioè io Questa qua diventerà assolutamente La mia macchina Ci metto un segnalatore Ci metto sopra Oh gli sbirri Scusa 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 non volevo Scusa Dov'è? Dov'è lo sfigato? Dov'è? Dove sei? Vuoi un passaggio? Solo Ma che cacchio No No Ragazzi abbiamo trovato un veicolo E Niente possiamo andare a provare a fare una missione a un deathmatch E No Oppure la grande fuga Eccoci Rieccoci qua Al negozio di le patatine E Ora Andiamo a ripinare le patatine Ah no questo è quello con riviste Il sol Sbrigati O tiro un po' tutte le pile E tutti i ruoli Sbrigati Ti sparo vicino Ok Addio Cos'è Pio? Ci siamo Tre stelle Potreste ci mettiamo lì sopra? No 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 Dai ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Via Sopra Non so manco io dove sto andando Ma non importa questo Dove è? Dove è? No è questa Ma non puoi Puoi scendere giù Guarda dove mi tocca andare Ma veramente Via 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 Su le tuffature Ma no ma è di qua Capisco dove devo sparare Dove devo sparare? Che cacchio Oh alleluia Uno è andato giù Uno è andato giù Eh non ci riusciremo mai Non credo Guarda se spariamo il proiettile Ah sì Il proiettile Non possiamo più Perfetto L'unico modo è buttarsi del palazzo L'unico modo è l'unica soluzione Se no spariamo Eh però non ci arriva Non ci arriva Ehm Pure uno di là Cacchio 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 Ci cambia andarsene presto Andiamo a vivere Non mi prendi Non mi prendi Non mi prendi Non mi prendi Dove ci buttiamo qua Qui E qua? E qua? Fottio non ce la faremmo mai Nooo Ragazzi tre stelle Tre stelle Con la Ferrari Eccolo Via pure l'elicottero No Via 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 Io non so dove andare Forse a tagliarmi i capelli No Ho rovinato la Ferrari Dai forse c'è Forse ce la facciamo Forse se riusciamo a entrare nel negozio con la macchina Perché? Ah ecco Pensavo che non lampeggiassero Andiamo Scusi signore Registro della gas Ok Grazie del denaro Quattro stelle Quattro stelle Quattro stelle Eh ora è Meglio scappare Visto che non ho una pistola Tiè Via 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 Oddio no Mi sa che ho bugato No Ma hanno beccato la gomma No non mi hanno beccato la gomma Non lo spero di no Questa è una Ferrari Oddio guarda l'elicottero Due elicotteri Non so dove posso scappare Oddio